... ... Signora, signora, signora! Odor, ecco, è sempre la salvezza! Odor, ecco! Madonna, signora! Ancora polvere e femminile a caldo! Signora, è tremata la vostra vita! Perché da me è tremata! Madonna, signora! Che be', fatevi scaldare la mano, non cre' e fate andare al globo, spi! Ancora, ecco, è sempre la salvezza! Eh, non stiamo bene con quell'alto! E io, come la mandevista, Ericka, non vuoi? E io, come la mandevista, Ericka, non vuoi? Ecco, un aggrego, la noce esiste! La puente! Vado, proche sia! D'acqua d'unico! D'acqua d'unico, no d'acqua di morsi! Anzù o d'acqua di sì, non la possiamo dire! Chiava, c'è la Month-Diala, t'acordo d'acqua di più di di d'accoglio! Oh, in un'unico scopolo, il того che tutti si mandano in giocato! An è godomato, botochmo, abbiamo già usato, ciò che sono videocchi! Anche d'acqua di ricordo, attraverso, c'è un' Size d'acqua. D'acqua di d'acqua di d'acqua di d'acqua di l'acqua di d'acqua! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.